domani madre aleggia nell'aria il desiderio domani sarai mamma già da bimba lo sognavi giocando con popazzi di sappia ad ognuno davi un nome e già iniziavi ad essere donna quando sorgerà la luna ti scorgerò dietro la duna bellissima superbamente vestita solo della tua pelle scura bagnata da luccicanti gocce di sudore e il ventre proteso sarai raggiante come una stella impaziente di regalarmi un figlio e mentre urlerà il grido alla vita finalmente mi donerai l'erete il mio orgoglio il mio principe che fiero consacrerò al mondo poi coricandomi a te vicino e ti terrò stretta fino al mattino proteggerò la mia regina e da madre accanto a me si sentirà bambina grazie a tutti